Sapete che cos'è l'amore? Quello vero. Avete mai amato così profondamente da condannare voi stessi all'inferno per l'eternità? Io l'ho fatto. Ti amo. E io amo te. Ti amo. Ti amo tanto. Mi sei mancato. Bene, allora bisogna provvedere. Ma dove sei stato? Ad aspettarti. Ti piace quello? È bellissimo. Ad aspettarti. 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 . Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti.